Sì, non è vero! Non è vero! Tutti pure dove vici, no? Se ti fa piacere, eh? Se ti fa piacere, se... Oh, no, mamma è finita! Guarda, guarda com'è bello! Un campanaro dormito, dormito Suoniamo i campane, din-don-don, din-don-don Eh, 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 eh Castello Sì, non è vero! Oh, bello questo altro, nonno, eh? Giriamo i libri La parte più abbia, bambia, bambia E la parte più abbia è finito E la parte più abbia un matrimonale O canale sia con l'ar collected È coi, bambia, bambia, bambia Sono, bambia, bambia E allora si fai rifare, né? O che si fai du? Non lo bofele Non lo bovembre Non lo bovele Non lo bovele Infabetica no si perché di qua e di là guarda no non va guarda solo quando ci apri il libro ma tu non fai nulla ok no ma io aspetta la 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 famo vedere un ottimo set questo lo spiega l'altra canzone qui un microfono non ci metta una manata no no nei due uccelli siamo tre corre però visto già è tu mi dà no giriamo il libro giriamo il libro non così vedi vedi ma non canta più già Jeanette facciamo questa la notte si avvicina la cacchina la cacchina la cacchina